Ah, ecco, Ryuzo, ce n'hai messo di tempo. Oh, Dio. Oh, Dio, ho capito. Oshu e o o toske sereba... Mishika kaitemo rai... Omae mo... Vissi ni nal no da... Hmm... So, si ne to iu no ka... Komoda de no ikusan no yomini... Ryuzo... Oji go ni wa omae wa il... Non c'è proprio te, voi di Woodzop. Se Gin ti ha sconfitto quando non aveva skill figurati adesso. Shame. Grazie a tutti. E una volta mi può fregare con quello e e ma i i i i i Siamo tutti i nostri amici.